Bentornati su Segreti Turchi, il rifugio dove le vicende dei nostri amati protagonisti smettono di essere titoli a effetto e diventano confessioni sussurrate, carne e cuore, verità e ferite. Oggi, cari spettatori, vi chiedo di staccare il rumore del mondo e di lasciarvi attraversare da una storia che non è l'ennesimo pettegolezzo, ma una tragedia moderna fatta di scelte impossibili. È la storia di come una sola frase, pronunciata nella penombra di un salotto senza telecamere e senza testimoni, abbia fatto tremare le fondamenta della vita di Bar Arduk ed Elçin Sangu. Non siamo qui per giudicare, ma per capire. Cosa succede quando l'amore si trasforma in dovere? Un bambino può davvero salvare ciò che il dolore ha distrutto? L'incontro segreto tra Bar e la madre di Elçin ha deviato per sempre il corso di questo racconto. Oggi, su Segreti Turchi, sveleremo i dettagli di quel faccia a faccia clandestino, il silenzio pieno di spilli di Elçin e l'azzardo finale di un uomo arrivato al limite. Prima di immergerci in questo mare in tempesta, iscrivetevi al canale, attivate le notifiche per non perdere il seguito di questo dramma vero, e se apprezzate il nostro modo di raccontare, unitevi alla nostra community cliccando sul Join. La vostra presenza tiene viva la fiamma della verità. Adesso, respirate a fondo. Perché Bar ha calato la sua ultima carta? Le parole sono cadute su una vita già sferzata da mesi di burrasca, come un lampo che taglia il cielo quando la notte è più nera. Niente luci al neon, niente red carpet, nessun microfono ficcanaso. Nel riserbo più totale, Bar Arduk ha lasciato uscire dalla bocca una frase arrivata come un soffio, ma diventata in un attimo un terremoto emotivo. Davanti alla madre di Elçin, con la voce frenata dallo sforzo e gli occhi arrossati da un'ansia che non sapeva più nascondere, ha pronunciato le parole che oggi ci tolgono il respiro: per il bene del bambino, dobbiamo riconciliarci. Chi ha avuto il privilegio, o la sfortuna, di assistere a quell'incontro lo descrive come quasi insostenibile. Non era una chiacchierata di cortesia tra genero e suocera, ma un frontale senza freni. La collisione di due mondi, due dolori, due visioni inconciliabili che provavano a proteggere l'unica cosa davvero sacra, il futuro di una creatura non ancora venuta alla luce, eppure già al centro di destini che si intrecciano, riaprendo ferite mai rimarginate. Bar è arrivato a quell'appuntamento con un'aria cupa, visibilmente teso, spogliato della sua aura da idolo della TV. Sapeva di non trovarsi davanti soltanto alla madre della donna che ama, ma alla guardiana più inflessibile del suo dolore. La madre di Elçin, famosa tra chi la conosce per il carattere fermo e l'istinto protettivo che non arretra, lo ha accolto senza ombre di sorriso. Da mesi vede la figlia reggersi in piedi davanti al mondo e al tempo stesso disfarsi da dentro, piena di dubbi, paure, una solitudine corrosiva a cui non sa dare nome. Per lei, Bar è al tempo stesso una speranza e il nucleo di tutto quel patimento. In quella stanza tesa come una corda, Bar non ha cercato alibi. Non ha negato errori, non ha schivato responsabilità. Ha parlato da uomo e, soprattutto, da padre spaventato. Il suo discorso non aveva il profumo delle rose, ma il battito affannoso di chi invoca la sopravvivenza emotiva di un figlio. Diceva che oltre l'orgoglio ferito, oltre le decisioni prese male e le parole sbagliate, c'è una vita all'orizzonte che merita molto di più del caos mediatico e personale che li inghiotte. Non posso permettere che mio figlio cresca tra voci, distanze e rancori, ha spiegato. La madre di Elçin ha ascoltato a lungo, in un silenzio che non era resa, ma lotta interiore. Chi la conosce sa che quando tace è perché il cuore macina pensieri. La voce di Bar tremava nei punti cruciali. Non stava recitando, stava vacillando sotto il peso di ciò che rischia di perdere. Ha parlato della paura di veder crollare tutto, dell'angoscia che il figlio conosca una famiglia spaccata, del rimpianto viscerale di non aver saputo proteggere Elçin quando lei ne aveva più bisogno. Fermiamoci un istante, famiglia. È necessario guardare in faccia questo nodo. Bar si appella al superiore interesse del minore. È giusto chiedere una riconciliazione in nome del dovere genitoriale quando l'amore è ferito? Si tratta di nobiltà o di una pressione ingiusta su Elçin? Scriveteci cosa ne pensate nei commenti, senza filtri.
Questo è un dilemma morale che non ammette scorciatoie. E se sentite addosso la potenza di questa storia, mettete un like, dà forza a questo tipo di racconto in profondità. Secondo fonti vicine alla famiglia, tra quella porta chiusa e le finestre socchiuse sono volati spigoli vivi, parole taglienti e sguardi che si rompevano nel vuoto. La madre di Elchin non si è lasciata intenerire con facilità. Ha ricordato a Bar le notti di lacrime, i silenzi protratti, le chiamate senza risposta. Ha parlato del dolore muto di una figlia che si aggrappava a una speranza frantumata più volte. È stata una catarsi amara, un bilancio emotivo inevitabile. E in quel campo minato, Bar ha ripetuto come un mantra, per il bene del bambino, dobbiamo provarci. Ma qui si annida il pericolo. Riconciliarsi non è rimettere insieme due pezzi di un puzzle e far finta che la figura sia rimasta intatta. Riconciliarsi significa guardare le ferite quando ancora sanguinano, prendersi sulle spalle il peso di ciò che si è fatto e accettare che niente tornerà com'era. È proprio questo a terrorizzare tutti oggi. Perché mentre quella frase sembra un sacrificio pieno d'amore, può contenere anche una costrizione, una decisione nata più dal dovere che dal desiderio. Dopo quell'incontro, l'aria è cambiata in modo irreversibile. La madre di Elchin non ha risposto sul momento. Ha chiesto tempo. Ha chiesto silenzio. Ha chiesto che si smettesse di spingere, soprattutto su sua figlia. Si dice che, al saluto, Bar abbia abbassato la testa come chi sa di aver detto la verità ma non può dirigere il destino. Se n'è andato con le spalle curve, schiacciato da una responsabilità che pesa come il piombo. In quei giorni, Elchin si è sottratta ai riflettori con il corpo, ma non con il cuore. All'inizio non ha voluto sapere i dettagli. Era stremata, appesa a un filo tra l'istinto di proteggere il bambino e il terrore di ricadere nell'abisso. Il ricordo di un amore che, nonostante tutto, non si è spento, la brucia e la sostiene insieme. Per lei, riconciliazione non è più una parola da fiaba, ma un masso pieno di domande e di ombre. Chi le sta vicino la descrive nel tratto più fragile della sua vita. La gravidanza, unita alla pressione mediatica e alle scosse emotive, l'ha resa sensibilissima. Ogni passo pare definitivo, ogni scelta chiede un tributo. Tornare con Bar potrebbe significare tentare di ricostruire una famiglia. Non farlo vorrebbe dire accettare che il bambino cresca in un mondo diviso, lontano dall'immagine di serenità che lei aveva sognato. Intanto, Bar ha scelto il silenzio assoluto con la stampa. Niente interviste, nessuna dichiarazione. I sussurri li lascia cadere come pioggia che non bagna. L'unica verità che confida al suo cerchio ristretto è una: non vuole perdere suo figlio prima ancora di poterlo stringere. Dice che è disposto a tutto. Cambiare, chiedere perdono 1000 volte, rimettersi a nudo come uomo, anche se questo significa guardare in faccia i propri demoni come non ha mai fatto. L'opinione pubblica, come prevedibile, è spaccata. C'è chi vede la sua come una mossa grande, il gesto disperato di un uomo pronto ad abbracciare la paternità. E c'è chi la interpreta come un carico emotivo ingiusto sulle spalle di Elchin, un peso che lei non dovrebbe sostenere, non ora. Sui social, il dibattito diventa fiamma. Ma la realtà si gioca lontano da commenti e headline, nel respiro corto di una donna che sta per diventare madre. Quella conversazione segreta non è rimasta murata tra quattro pareti. Per quanto abbiano provato a blindarla, la tensione che ne è uscita è impossibile da nascondere. Nei giorni seguenti, chi incrociava Elchin notava in lei qualcosa di cambiato. Il viso più pallido, lo sguardo lontano, i silenzi più lunghi e più pesanti. Dentro di lei si è mosso qualcosa che per molto aveva rimandato. Quando, dalle labbra della madre, Elchin ha sentito le parole esatte pronunciate da Bar, non ha reagito. Non ha pianto. Non ha urlato. Non ha discusso. È rimasta in silenzio per alcuni minuti, fissando un punto che solo lei vedeva. Quella frase, per il bene del bambino, dobbiamo riconciliarci, non suonava come una dichiarazione d'amore, ma come una pietra calata sulle spalle. Un peso in cui speranza e paura si sono intrecciate,
insieme al ricordo di un legame che fa ancora male. Oggi, quelli per il bene del bambino non è più una supplica, ma il cuore pulsante di una storia che tiene insieme amore, colpa, terrore e luce. È un racconto in cui nessuno ha la garanzia di un lieto fine, in cui nessuno è del tutto innocente, e in cui una vita non ancora nata è già il baricentro di ogni decisione. A volte l'amore non arriva come una fiaba perfetta. A volte si presenta come l'ultima occasione. O come la prova più dura di tutte. Elchi ne ha un bivio, seguire il cuore ferito o l'istinto materno. Si può costruire un futuro felice sulle fondamenta del dovere? La storia di Bar Arduk ed Elchin Sangu ci ricorda che la vita vera è più complicata di qualsiasi copione. Noi di Segreti Turchi seguiremo ogni battito di questa vicenda. Vi racconteremo i passi, gli arresti, i respiri trattenuti prima della scelta. E adesso la parola passa a voi. Se foste al posto di Elchin, accettereste una riconciliazione per il bene del bambino? Oppure credete che un figlio abbia bisogno di genitori sereni, anche se separati? Il vostro punto di vista conta. Non dimenticate di lasciare un grande like per sostenere Elchin in questo momento delicato, iscrivervi per essere i primi a sapere quale decisione prenderà e, se vi va, unirvi al canale con il tasto Join per supportare il nostro lavoro di indagine. Grazie per aver ascoltato, grazie per aver sentito insieme a noi. Restate forti, restate connessi e, soprattutto, Segreti Turchi vi dà appuntamento alla prossima esclusiva.